Oddio ma che ore sono? È tardissimo Dai, oh dai, non lasciarmi da su Che ho visto un fantasma? Oh, no niente Mi fa ridere che tua mamma continua a comprare cose tipo stranissime Cos'è? Un orologio a pendolo? Ma anche... non ho capito E quale pendolo? E che senti? Quel pendolo? Amo non c'è nessun pendolo Amo Amo non c'è nessun male? Amo non c'è nessun male? Amo non c'è nessun pluie? They're running all day